Ballando con le stelle, il doloroso annuncio in diretta. O e benvenuti al centro di notizie e gossip. Prima di immergervi nelle novità del giorno, un mi piace e la vostra iscrizione al canale sono per noi segni immensi di apprezzamento. Grazie di cuore. Oggi, ci addentriamo nel magico mondo del waltzer, della danza e della musica. Ma c'è molto di più da scoprire nella straordinaria esibizione di Lino Banfi, un celebre attore noto per le sue performance indimenticabili. Questa volta, ha deciso di mettersi in gioco partecipando al programma e ballando con le stelle. Dopo aver danzato al fianco dell'insegnante di ballo Alessandra Tripoli, Lino Banfi ha vissuto un momento davvero toccante e commovente. Mentre si esibiva, le lacrime hanno iniziato a sgorgare, e il motivo di questa emozione è profondo e commovente. L'attore ha voluto rendere omaggio alla sua amata moglie, Lucia Zagaria, che ci ha purtroppo lasciato lo scorso febbraio, dopo una lunga battaglia contro l'Alzheimer. Lucia Zagaria aveva raggiunto gli 85 anni e aveva condiviso gran parte della sua vita accanto a Lino Banfi. I due si erano uniti in matrimonio nel lontano 1962, e poco prima della sua scomparsa avevano festeggiato ben 60 anni insieme. L'annuncio di questa dolorosa perdita è stato condiviso sui social media dalla figlia Rosanna, che ha scritto, Ciao mamma, ora sei finalmente in pace. Buon viaggio. Nel post ha condiviso una toccante foto del passato, in cui sua madre sorrideva mentre gustava un gelato. Durante la performance di Lino Banfi, è apparsa sullo schermo un'immagine di sua moglie Lucia, ed è stato in quel momento che l'attore ha lasciato fluire sinceramente le sue emozioni. Ha dichiarato con una profonda sincerità, non avevo previsto di piangere fino a questo punto. Avevo fatto una promessa ai miei figli, ma come si può evitare? Non volevo scivolare nel sentimentalismo. La conduttrice Millie Carlucci ha risposto con empatia, sottolineando che queste emozioni sono parte integrante della vita, ben oltre il sentimentalismo. La perdita della moglie è rimasta una ferita aperta per Lino Banfi, nonostante abbiano recentemente festeggiato 61 anni di matrimonio. Ha condiviso con tristezza, ci conosciamo sin dall'infanzia. Sento come se mi avessero strappato un pezzo di pelle. La ferita è ancora troppo fresca. Scusatemi. Le lacrime di Lino Banfi hanno commosso anche Selvaggia Lucarelli, una giornalista nota per il suo cinismo. Tuttavia, ha sottolineato che questa volta non poteva fare a meno di riconoscere la sincerità nelle sue emozioni e di esprimere solidarietà nei confronti dell'attore. Ha concluso con queste parole, anche una cinica come me, in quest'occasione, ha riconosciuto la sincerità in questa profonda esperienza.